Elvis è il maestro e io sono solo un umile allievo. È tutto là. Sul palco del Giugno Aglianese è arrivato Bobby Solo. Roberto Satti, in arte Bobby Solo, alla soglia degli 80 anni non ha tradito le aspettative. L'Elvis Presley, italiano, con una carriera lunga più di mezzo secolo, ha animato una piazza Gramsci piena di persone con le sue canzoni anni 60. Il mio povero papà era del 906, era un colonnello dell'aeronautica militare e odiava il rock and roll. Lui odiava la musica leggera, amava solo Beethoven, Verdi, Puccini. Quindi, avendo io 19 anni, il tempo della lacrima, ha chiamato la Ricordi e ha detto: vi diffido a usare il mio nome, mi vergogno alla L'Italia che si sappia che mio figlio canta. E papà era un duro. Alla fine, nel tre mesi prima di Sanremo, la povera segretaria Stelvia Ciani gli ha detto: ma come lo chiamiamo sta povera creatura? Beh, americanizziamolo, da Roberto facciamo Bobby. Sì, ma Bobby che? Solo Bobby, cioè solamente Bobby. Estate, ricordi quando il sole ci scaldava, che splendidi tramonti dipingeva per farmi poi morire.